Secondo una vecchia leggenda sarda, un tempo vivevano a Isili un pastore e le sue 3 figlie. 2 di loro erano bellissime e dotate di ottima salute. L'altra, la più giovane, perennemente malata, pallida e gelida. Friorosa, che nella lingua isolana significa freddolosa, era per questo divenuto il suo soprannome. Pare quindi che alla ragazza fosse precluso ogni genere di sforzo o mestiere, attività deleterie per una salute tanto cagionevole. Questo aveva insinuato in lei una comprensibile voglia di riscatto che si espresse con risultati deludenti nel tentativo di aiutare un giovane parente ospite nella sua casa. Quando Friorosa cercò però di offrirgli il proprio aiuto per sfilarsi una camicia, pare che per poco il ragazzo non fosse rimasto congelato dal suo tocco, tanto da ritrarsi con uno scatto secco. Questo sconcertante episodio, come ovvio, accrebbe in lei il turbamento e la indusse a isolarsi sempre più dalla sua famiglia e dal resto del mondo. In una calda giornata estiva, il pastore propose alle 3 figlie una passeggiata nelle campagne circostanti. Una volta giunta alla zona della vicina chiesetta di San Sebastiano, pare però che il gruppetto non fosse riuscito a trovare né la chiesa né la vicina fontana, sempre più indispensabile data la calura pomeridiana ormai insopportabile. Dopo instancabili ore di marcia, Friorosa propose quindi al padre e alle sue sorelle di proseguire le ricerche, lasciandola riposare accanto a una roccia granitica. Una volta sola si racconta che la ragazza avesse rivolto lo sguardo al cielo e pregato di poter, per una volta, sfruttare la propria freddezza a beneficio dei suoi cari, divenendo una sorgente d'acqua fresca capace di offrire loro ristoro. La leggenda racconta quindi che Dio ne avesse immediatamente esaudito il desiderio e ancora oggi nel mezzo del Sarcidano, fra i boschi delle campagne di Isili, pare che un fresco ruscello sgorghi da una fonte sormontata da un enorme masso di granito, indelebile ricordo del sacrificio della giovane Friorosa. Racconta una popolare leggenda gallurese che i sorsensi sono tutti matti, o meglio, nell'isola si dice che Sossù, Calangianus e Lodè sono macchi tutti e 3. E secondo un mito, a causare la pazzia sarebbe stata l'acqua della celeberrima fontana della Billillera. Ancora oggi, nella cittadina sorsense è possibile vedere l'ormai simbolica fontana, fatta costruire nel 600 dal barone De Liperi a imitazione di quella del Rosello di Sassari. 2 sono in realtà le versioni del mito, parzialmente discordanti ma entrambe convergenti sugli effetti fantastici dell'acqua della Billillera. La prima racconta che gli abitanti di Sorso, invidiosi per la bellezza dell'omologa fontana, realizzata nella vicina città di Sassari, avrebbero tentato la folle impresa di trascinarla nella propria cittadina, legandola con alcune robuste corde. Sarebbero stati i sassaresi per questo motivo ad additarli come Maccus, adducendo la loro pazzia all'acqua della Billillera. La seconda versione legherebbe invece il proverbiale motto alla esagerata sontuosità della fontana sorsense, ritenuta follemente elegante per un paese tanto modesto. Il giudizio si sarebbe così diffuso tra le comunità vicine, diventando oggi noto in tutta l'isola. Come spesso accade, anche le vicende che ruotano attorno alla leggendaria fontana avrebbero un fondo di verità storica. Alla base dell'intera questione sarebbe stato un accordo economico andato a male fra la città di Sorso e la vicina Sassari.
Le due avrebbero infatti avuto inizialmente un'intesa in merito all'uso condiviso della fontana del Rosello, infranta in un secondo momento dai sassaresi, che avrebbero accampato pretese di esclusività sulla stessa. A seguito di lunghe lotte, combattute dalle due comunità senza esclusione di colpi, i Sorsinchi si sarebbero rassegnati alla necessità di costruire una seconda fontana. Sarebbe nata così la fontana della Billillera, dalla quale, secondo il racconto fantastico diffuso dai sorsensi per Ripicca, non sarebbe sgorgata acqua, bensì ottimo vino. Una storia peraltro decisamente credibile e certamente collegabile al vino notoriamente eccellente prodotto nella città turitana.